salve allora la mia crociata per la diffusione del luculare baritono a dispetto dai puristi che accettano l'uculele basso come un uculele è quella la più grande mistificazione che stanno facendo e non accettano questo che è un vero uculele è un vero uculele basso grazie a schiume e catfish a mamma's guacamole è un vero uculele basso said goodbye a humo and boo across that old river and this is what I saw I saw miles, miles of Texas all the stars up in the sky I saw miles, miles of Texas and this is what I saw and this is what I saw I saw miles, said to go can probably be mer因为 and i'm going to be if the old river but derogalo E monster to the Bernardino of the West and he said As a penny cowboy He'll tell you That's the best I'm here That's his beauty Like a friendly With her beau I look into Her big blue eyes And this is What I saw I saw miles And miles from Texas All the stars Up in the sky I saw miles And miles from Texas Connelly Here to I Ho fatto il reset Ma in realtà questo non è il reset Questo è l'A7 Questo è l'A7 Ok Ocurare baridono Don't your conscience ever bother you Every time you hear my name Or try I don't think I know that I've been through And you're ashamed Someone came along and took my place And you gave me your blame You should go somewhere and hide your face And hang your head and shake Now you have gone and explained to me Your love knows your name Really allowed to sell me anywhere to me And hang your head and shake And hang your head and shake I don't know how many instruments are But it's an instrument che non deve essere svalutato per rivalutare qualcun altro tipo l'okulele. Ben poca! Pensate a quello che fate voi. Allora, questa è la chitarra. Don't your conscience ever bother you? Every time you hear my name. Dico mi chiamo. Don't your conscience ever bother you? Every time you hear my name. Try and think of the road that I've been through to, and you get shit. Someone came along and took my face, then you gave me a little bling. You shook your soul somewhere and had your face and had your head in the chain. Now that you are gone, it's plain to see. Your love never was your end. Realize of me you were to me. Every time you hear my name. Every time you hear my name. All right. And then you start playing. All right. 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 vabbè non sto facendo così delle scale allora niente non io sono contro ogni fanatismo figuratevi nella musica un contro la passione e un contro il fanatismo sono due cose diverse il fanatismo chiude pone dei limiti non usare la tracolla non usare il plettro non usare l'occurale baritono la passione è aperta è amore non è proiezione del proprio ego non lo so non usare l'occurale baritone non lo so eucumptus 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 le le ca eucumptus il plettro che che ne dicano i soloni e poi quando gli spidi dimmi dimmi tutto questo video con nome e con nome che tu pico pallino del gruppo dal dettagli avendo nome e con nome esprimi la tua opinione riguardo dopo un video dove la gente sente effettivamente come suono un baritono come si è, si mette la tracolla e il resto chietali pa chietali pa and so on and so forth i fatti parlano non le cazzatine dette tanto per dire ah poi qualcuno si incazza perché io sono polemico sì ma se non fossi polemico neanche li vedreste questi video ragionate ragionate arrivederci ciao ciao ciao